la cattolta la cattolta la cattolta la cattolta non è calore no solo con la barra no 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 che bravo Grazie. Se guardo qui non guardo là. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Bravo, si sentai più, si sentai. Mandi, mandi. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Se ne andò qualcosa. Questa cosa? No. Non abbiamo il vittore qua. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Bravo, bravi. Grazie. No. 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 Grazie. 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 Siete in medio. Succede, succede. Grazie. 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 Ah, l'eccezione. Eh, come fai a prenderli tutti. Bravo, bravo. Eh, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Tanti, buoni. Siete intanti. Andi, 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 andi. Andi, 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 andi. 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 Andi, andi. Andi, andi. Andi, andi. Andi, andi. Andi, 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 andi. Andi, andi. Andi, andi, andi. Andi, andi, andi. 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 Andi, andi.